L'ultima volta abbiamo guadagnato dei punti. Continuiamo così. Beh raga, c'ho tutto il comandone veneziano, Hungaroring, piove e so cazzi. E niente, qua abbiamo adesso chiaramente Mick Schumacher in fuga, di nuovo più di una gara di vantaggio, mi sembra 26 punti se non mi ricordo, sono un po' una pippa, quindi non mi ricordo. O 24, 24 26, non mi ricordo, 35 laps. Ok, però non troppo, perché ho visto che partire troppo pieni non è mai un vantaggio. E niente, raga, siamo quarti noi, dobbiamo fare il massimo per cercare di recuperare punti su Mick. Non è facile, il mondiale entra nella fase calda e niente, andiamo. Dai ragazzi, la sfida è con Bottas e Schumi per il mondiale. Mamma mia, buona partenza, bellissima questa partenza. Adesso non deve scapparmi via Mick. Io rischio il tutto per tutto. Ma Mick mi risupera subito, maledetto Mick. Adesso non ci deve scappare via Mick. L'obiettivo è non far andare via Mick. È merito nostro, sei così forte, lo stronzo vuole vincere il mondiale prima di noi. La pioggia comunque non durerà tutta la gara, teoricamente. Devo stare molto attento, Non posso permettermi più nessun ritiro. Anzi, in realtà non ne ho fatto neanche uno finora, mi sembra. Ma non posso farne neanche uno, mica è troppo forte. Ok, andiamo forte. Continuiamo così. Mamma mia, che fa... Mick se ne sta già andando, purtroppo. No sense, Mick. No sense, Mick. No sense. Purtroppo l'Ungaroring non è una gara iper favorevole. La macchina mi ha portato il quarto posto in griglia. Ma il passo gara, Mick, è superiore. Abbiamo bisogno di un ritiro. Il ritiro di Mick. Finora nessuna doppietta, però questa potrebbe essere la prima doppietta come in da GP. Fastest di Mick, ovviamente. Vogliamo il fumo dietro la macchina di Mick, lo pretendiamo sinceramente, siamo antisportivi a manetta. Sarà una gara durissima. Sarà una gara quasi inaccettabile. Lunghissimo, lunghissimo. Ma non puoi darmi l'avvertimento, dai. C'è tensione nell'area. Siamo in tre a giocarci il mondiale. Veneziano, Schumi e Bottas. Purtroppo Mick ha un passo migliore. Purtroppo Mick ha un passo superiore rispetto al nostro. Siamo già senza benzina, perfetto. Forse l'ho messa troppo poca. Il cume non si regola, il cume non si regola. Fastest di Mick. Giriamo un secondo più lento, anche di più. Sulla vettura che ti segue. Sarà un'impresa titanica superare Mick. Mick è già a 2.8. Attiviamo la modalità sorpasso. Stai buono, stai buono, stai buono. Purtroppo neanche a Hungaroring è una gara iper favorevole, tutt'altro. Le gare sono le altre, le gare dove possiamo fare grandi cose. Adesso siamo nel momento un po' più difficile. Mamma mia, ma come mai sto consumando così tanto? Non capisco sinceramente.
Certo che Mick. Ancora 10 minuti di pioggia, poi Ok. dovrebbero asciugarsi. 10 minuti. Mick sta volando. Hai messo, devo anche mettere miscela magra per un attimo perché non voglio vedere troppo meno, che se teoricamente ci sarà la safety car. Mamma mia, sto rallentando un po' anche gli altri. Malissimo, malissimo. Comunque dobbiamo arrivare minimo secondi e qua non possiamo perdere tantissimi punti. Ne perdiamo comunque, ma non troppi. Dopo vediamo con l'asciutta, ma la situazione cambia, non si sa, bisogna capire, non è ancora tutta da vedere questa gara. Certo che prendo troppo da Mick. No. Sono molto concentrato, ragazzi, non posso permettermi errori. Leclerc è vicino, io non riesco ad andare avanti sugli altri e non riesco neanche a tenere Bottas. Siamo ai box, ho messo le soft Mick, mettiamo anche noi le soft a sto punto. Gomme asciutto, ma siamo in grossissima difficoltà. Purtroppo. Veloci, porco Diaz. Pronti, vai. Ok, siamo davanti a tutti, meno male. Ancora 2 soste previste dalla nostra strategia. E 2 soste, vaffanculo te, 2 soste. Ok, la pista si è asciugata veramente velocemente. Non potevo permettermi le medie, anche perché la safety car secondo me ci sarà. Per il momento nessun ritiro, vediamo. Adesso andando in box gli altri, avrà fatto anche il miglior terzo settore. Ma Mick è a 20 lunghissimi secondi, raga. È impossibile prendere Mick, è inaccettabile prendere Mick. Mercedes comunque le vedo in difficoltà, non le vedo più. La sosta non ha fatto bene alle Mercedes, bene. Dobbiamo puntare almeno alla doppietta. Che purtroppo sarà una doppietta con Mick primo. Adesso vediamo se magari con l'asciutto riusciamo a fare una gara più decente. Sono proprio curioso di capire se è fattibile, se è possibile, se la gara si può in qualche modo riaprire. Ti consigliamo di passare al mix 2. Stai buono. Anche il secondo Mick però fastest di Mick 1.23.182. Vediamo quanto più lenti giriamo di Mick, sono proprio curioso. Sono proprio curioso, il curioso caso di Benjamin. 1.22, in realtà faccio il... No, già Leclerc, ma vaffancuore. Anche Max gira più veloce. Ma loro hanno anche il DRS. Quantomeno non sto perdendo per il momento. Box Mick ha scelto ancora le gomme soft, però secondo me non arriva a fine gara. Non so, per carità, punterà anche la safety car per incularmi, non lo so. Io vado di medie e vediamo. Sta un'altra girandola di soste. Ok. Vai. Tutti stanno con le soft. Abbiamo effettuato tutte le soste a disposizione, quella era l'ultima. Tutti con le soft. Sarà un errore comandiano? Non lo so. Vabbè, vedremo. Queste sono anche le mie gomme di solito. Mick è a 28 secondi, ragazzi. Ci ha umiliato Mick purtroppo. Il motore è ancora, diciamo, messo bene, però leggermente usurato. Presto cambierò i pezzi. Tanto ce ne abbiamo. Però
Delusione perché per quanto Budapest non sia una gara iper favorevole, speravo di non stare a 28 lunghissimi secondi. Su Stroll deve ancora andare ai box. Mick fa tempi da capogiro, ovviamente. Beh, se riesce a registrare così tanti giri, buon per loro. Certo che solo tenermi dietro Verstappen e gli altri. Vabbè, ma forse ho sbagliato io. Stroll non va neanche in box, bene. Comincio a preoccuparmi. Adesso inizia una gara veramente complicata per noi. Fastest di Ricciardo. Non cerchiamo di superare Stroll, grazie. Anche Stroll insuperabile. Mamma mia, mi ha frenato così. Mamma mia, maledetto. Madonna, attenzione. Attenzione, Verstappen, il solito Crazy Max. Virtual safety. Devi mantenere positivo il delta. Rallenta, mantieni. Mamma mia, cosa ha combinato. Ma non tanto. Stroll è stato, mi ha frenato davanti. Mick Schumacher è fuori! Mick è fuori! No, calma. Mick è fuori. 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 Ciao Mick. Ciao Mick. Vaffanculo Mick. Adesso devo tenere duro. Ci credo. Non ci credo. Non è uscita la safety car. Incredibile. Incredibile quello che sto vedendo. Le Mercedes stanno recuperando. Hamilton è quinto. Ma Stroll mi ha frenato davanti, ragazzi. Rischio di spaccare la macchina anche. Dai fioi, dai fioi, dai fioi. Nulla ha senso. Mick ha rotto tutto. Mick ha rotto tutto. Godo come un porco. Neanche questa volta doppietta come in GP, ma non me ne fotte un cazzo. Niente, qua abbiamo le gomme medie. Portano bene le gomme medie. Abbiamo 30 secondi di ritardo e siamo primi. It's incredible, come it's incredible. Stroll ai box. Possiamo solo stare attenti perché... No, beh, Lec però le medie, Lec bene. Quindi anche Lec c'ha le mie. Incredibile sto mondiale, incredibile. Un mondiale senza un senso logique. Proprio Mick si è ritirato, proprio Mick. Avevamo anche 5 secondi di vantaggio su Leclerc, incredibile, incredibile, non ha senso, do not sense. In un inglese perfetto. Un miracolo. Un miracolo senza senso. E adesso stiamo anche girando. O le medie sono le nostre, però, Le medium sono le nostre. Non c'è niente da fare. Se dobbiamo tenerlo a distanza, Lec. Speriamo che Mick ha fatto 1,15 come fastest, c'è qualcosa di inarrivabile. Lec sta recuperando molto però adesso. Noi non abbiamo un ritmo da vittoria.
La stiamo letteralmente rubando. Adesso qua sbaglio anche, devo star calmo, devo star calmo. Kuma sta calmo, grazie. Kuma relax, Kuma relax. No. Mamma mia. Kuma relax. Chiaramente non voglio safety car, non voglio niente adesso. Incredibile, incredibile il ritiro di Mick. No senso il ritiro di Mick. Manca ancora tanti giri però. 3-9, Leclerc sta volando adesso, Lex sta veramente volando. Purtroppo. È un'occasione che non posso perdere questa vittoria. Ma che ritiro di Mick. Faccio molto bene, molto bene. Siamo tornati a 4 secondi nel primo settore, sappiamo che è il nostro settore. Noi fatichiamo tanto nel centrale. Il centrale, proprio facciamo una fatica, oh. Tien duro, come tien duro, mancano solo 52.000 giri, ma tien duro. Ha recuperato tanto Leck in sto giro. Madonna, siamo sotto i 3 secondi. Spero che possa lottare con Hamilton e così perdere un po' di tempo, speriamo. Perché Gigi è molto vicino. Cominciamo a far fatica anche nel primo settore. Molto bene, dai. Però 2-7. L'è dura, Beppe, l'è dura. Siamo primi per miracolo, ma dobbiamo assolutamente portarla a casa. Ok. Mamma mia. Hamilton ai box. Vedi che doveva fare la sosta, non ce la potevano fare. Avevo ragione io. Comunque stavo dietro a Mick, però doveva farne anche un'altra sosta, benissimo. Quindi è solo Charles il problema. È solo Charles. Grande errore però degli altri, grande errore degli altri. Il problema è che Leck può tranquillamente prenderci. 2-7. Erroraccio degli altri però, mamma mia che mongoli. Anche Mick aveva sbagliato, se molte sbavature, sono tesissimo, raga. Troppi giri alla fine mancano. Troppi laps. 2-2. Sta arrivando Leck. Sta arrivando Leck.
Maledetto Lec. Devo tenere duro, ma sarà quasi impossibile, ho paura, eh. Meno male che nel primo settore comunque non perdo e guadagno qualcosina che mi permette di respirare. Però è molto difficile, raga, è molto molto difficile. Budapest non è una gara che amo particolarmente, 1,9 sotto i 2. Mi sto tenendo la miscela grassa per gli ultimi laps. Uno e 7. Mamma se è dura. Mamma se è dura. Tre sbarbati nelle prime 3 posizioni. Ok. Mamma mia, che difficoltà. Scusate se parlo poco, ragazzi, ma voglio stare il più concentrato possibile. E sento il vostro tifo e il vostro supporto. 1 e 4. Per fortuna Budapest non è una gara semplice per il sorpasso, però... Mamma mia, Leclerc è vicinissimo. Io sto accumulando benza e dopo gli ultimi giri a miscela obesa. Mamma mia, è già in DRS, è già in zona DRS la minchiona. Il minchione di Charles. La vettura dietro di te ti sta raggiungendo, guadagna 5 decimi a giro. Stiamo calmi. Mamma mia, questo è il punto. Per fortuna che qua guadagniamo qualcosa. Per fortuna. Sto tenendo sinceramente gli RS per la prima parte. Cioè gli RS, la potenza, l'ERS. No, mamma mia. Ok. E adesso devo andare di miscelotto obesa. Vai. 4 decimi è finita, mamma mia. No, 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 non ci credo. Non ci voglio credere. Ah, farò di tutto per tenere la posizione, non mi interessa. Tutto quello che è lecito io lo faccio. 3 laps, 3 laps. Sufficienza per altri 3 giri. Vai, vai, pompa, Cuba, pompa. Mamma mia, che tensione. Tre decimi. Non ci voglio credere, mamma mia. Ma Charles ci prova, Charles ci prova. Non me ne frega niente, Charles, non passi. Non passi, Charles. Charles ci ha provato in un punto impossibile. Impossibile. E tiene duro.
E tiene duro, Charles, sei un coglionazzo. E godo. Due giri, possiamo farcela. Erroraccio di Charles. Sembrava la sfida Verstappen-Leclerc o tante altre dove insomma qua a Budapest poi le sportellate all'ultimo giro è una roba ormai normale. Non riusciremo a tenerci a questi giri per molto. Passa la miscela 2 al più presto. Non rompere i maroni. Lec ha problemi, Lec ha problemi. Devo provarlo sul ritirino sul sorpasso, non certo in quella curva. Non potevo all'ultimo giro, il penultimo giro lasciarlo passare, Fio, cioè non sono così cretino. Cioè in questa curva qua, Fio, cioè raccoglionazzi biblici. Ok. Final lap, final lap. No, Leclerc che non va neanche ai box, quindi non so se ha problemi o meno. Fatto sta che sta maturando una vittoria senza senso. Molto bene. Dai, Kume, portiamocela a casa. Portiamocela a casa. C'era forse polemica alla fine, ma me ne sbatto. Al penultimo giro non ti faccio passare. Lo fanno anche nella realtà, non vedo perché non può fare il Kume, ma io non ho tagliato strade o robe. In quel punto era molto difficile passare, a mio parere. Ultime curve, poi si festeggia, ultime curve, poi si festeggia, ultime curve, poi si festeggia. Yes, vittoria non meritata sicuramente, Mick era più forte, molto più forte, ma la sentenza comendiana. C'è ancora, il mondiale è non aperto, di più! Ottimo lavoro, oggi hai superato ogni nostra aspettativa. Albon pilota del giorno, non me ne frega niente. Grande Kume, vaffanculo tutto. È stata una giornata Grandi. fantastica per i tre piloti che si preparano a salire sul podio. È merito loro se abbiamo assistito a un gran premio straordinario. Mamma mia, grande Kume. E adesso champagne! Tornato a piovere. Mamma mia, 3 punti di vantaggio su Mick e 29 da Bottas. Guarda Norris, costruttori stiamo dominando. Alexander Albon, assolutamente, senza pensarci molto bene. Oggi ha tirato fuori. Mamma mia, adesso facciamo un po' di recap però, voglio far vedere un po' la situation. Sì, ciao. Sentiamo le tue impressioni. Stavi zigzagando tra gli altri piloti durante la corsa. Ma stai zitta. Va molto meglio della settimana scorsa, no? Bene. Come pensi siano messi gli avversari questa stagione? Ma sì, sono un pazzo. Come ha risposto la squadra alle condizioni climatiche? Incredibile. Ti ringrazio. Anch'io tesoro. Buono. Ormai qua ci siamo, 3 punti di vantaggio non è male, adesso però cioè, forse c'è proprio... No, il Belgio, questa è una gara favorevole, cazzo. Aerodinamica mi serve. E ok. Qua praticamente abbiamo finito, ci manca l'ultima, qua siamo all'83, qua all'87, quindi siamo messi molto bene.
Non abbiamo soldi. Strutture. Ok, andiamo avanti. Saltiamo, erano coglioni. Pausa stagionale. Facciamo riposare. I nuovi pezzi sono arrivati dalla fabbrica senza problemi. Verranno montati sulla macchina in tempo per la prossima Va bene. sessione. Bisogna capire se ci sarà anche un cambio di regolamento. Speriamo di no. Ok. Previsioni niente di che. A livello di prestazioni siamo devastanti però, Io qua proprio cambio tutto. No, ok, qua teniamo 2, perfetto. La classifica, guardate c'è la forma comendiana, siamo partiti ottavo, quarto, ventunesimo, quarto, terzo, sesto, secondo, quarto, poi primo, nono, primo. Abbiamo fatto 4 vittorie e un terzo posto, un secondo posto, vabbè dai, no, siamo forti, cazzo. Mica ha vinto molto meno di me, però, cazzo, è incredibile, è stato più costante, però ha fatto anche 2 ritiri, pazzesco. Vederla così mi sembra incredibile avere un vantaggio solo di 3 punti. I trofei sono questi e niente raga, un saluto dal comandante veneziano, godo come un porco.